fianchi un po' molli, col seno sul piano padano ed il culo sui colli. Bologna arrogante e papale, Bologna la rossa e fetale, Bologna la grassa e l'umana, già poco Romagna, in odor di Toscana. Bologna per me provinciale, Parigi minore, mercati all'aperto bistrò, della rive guscio d'odore, lo sarte che pontificava, Baudelaire fra Senzio cantava, ed io modenese volgare a sudarmi un amore, forse pure ancillare. Però che buon confortevole giocata fra case e osterie, quando ogni bicchiere rimbalzano le filosofie. Oh, come eravamo poetici, ma senza pudore o paura, le vecchie meali sembravano la letteratura. Oh, conto eravamo tutti artistici, ma senza pudore o vergogna, cullati fra i portici, cosce di mamme e Bologna. Bologna è una donna emiliana, di zigomo forte, Bologna capace d'amore, capace di morte, che sa quel che conta e che vale, che sa dove il sugo del sale, che calcola il giusto la vita, che sta a stare in piedi per quanto colpita. Bologna è una ricca signora che fu contadina, benessere, ville, gioielli e salami in vetrina, che sa che l'odor di miseria da mandare giù è cosa seria, e vuole sentirsi sicura con quello che ha addosso, perché sa la paura. Aspetti il color di benessere, però con lo strano binomio dei morti per sogni davanti al tuo santo Petronio. Due bolognesi, se esistono, ci sono che ormai si son persi, confusi e legati a migliaia di mondi diversi. Quante parole ti cantano, cullando i cliché della gente, cantando canzoni che è come cantare di niente. Bologna è una strana signora, volgare matrona, Bologna bambina per bene, Bologna bugiona, Bologna ombelico di tutto, mi spinge ad un singhiozzo adulto, rimorso per quel che mi ha dato, quel quasi doto, e un odor di passato.